è innegabile che siamo arrivati alla fase 2, ci siamo a pieno, nel senso che la ripartenza in parte sta già avvenendo, in virtù del fatto che ci sono delle aziende autorizzate con il codice Ateco e altre aziende che hanno, in virtù delle deroghe e dei silenzi assensi con la prefettura, comunque stanno operando. Vi ricordo che tutte queste attività noi le abbiamo codificate con un piano che presenteremo, che è quello della ripartenza, dove abbiamo cercato di mettere in fila tutte le attività di tutela dei lavoratori, degli operatori. Ovviamente sentiremo anche le parti sociali e il mondo dei datori di lavoro per chiudere poi questo piano, che è già chiuso per quanto riguarda la nostra visione tecnica, dopodiché è giusto che ci sia un confronto, ma nel giro di qualche giorno poi questo piano diventerà per noi la base per dialogare e per la ripartenza. Ovviamente non notificheremo al governo, visto che non serve, il governo sta lavorando a un suo piano. Abbiamo un progetto che è molto chiaro, un progetto di sanità pubblica che prevede, oltre all'utilizzo dei dispositivi, tutta una serie di attività e di screening. Comunque resta sempre ferma la nostra macchina dei tamponi. Non nego, vi do anche questa notizia, questa mattina in videoconferenza abbiamo detto al dottor Flor di riuscire a comprarne un'altra. È pressoché impossibile, però noi siamo convinti che se si insiste, se riusciamo a portarla a casa sono 9.000 tamponi in più, e quindi vuol dire 9, 18 e altri 6-7.000 li facciamo di default, e quindi vuol dire un bel numero. Considerate che agli imprenditori bisogna, che ce lo chiedono, peraltro è un servizio che sono disposti a pagare, è un servizio di messa in sicurezza delle aziende, è il tema del sierologico da un lato, no? Di fare la patente di immunità, ma questo è un tema di alto valore scientifico che deve essere validato, e noi stiamo già lavorando da una ventina di giorni con l'Università di Padova e di Verona. Però dall'altro c'è il test rapido, che è visto un po' come la cenerentola di tutta questa partita, e so che anche a livello nazionale si sta ragionando per capire di trovare una forma di validazione. Noi intanto lo utilizziamo per gli screening, nel senso che l'apripista lo fa il test rapido per lo screening, dietro c'è il tampone poi per ovviamente andare a identificare i casi e a certificarli, e si revochi urgentemente l'ordinanza che dà il modo di confiscare o di bloccare quantomeno le mascherine chirurgiche. Se il dubbio è sussiste per gli altri prodotti, almeno le mascherine chirurgiche, che è proprio, vuol dire che io pensavo che fosse disdettato del 100%, quindi vuol dire che c'è ancora un'attesa, no? Vuol dire che se ci credono quelli che vengono da fuori e che dicono aspetto ancora l'ultimo minuto prima di dire che non vado, dobbiamo crederci ancora di più noi. Dopo è inquietante questa storia del plexiglass, ma chi è che si mette in un box? È scicotto dopo un'ora che si mette in quel box lì.